musica attaccato le mie delu delu non ci fai non ci fai si si giro giro bene bene passiamo un gol non ci fai oltre occhio occhio da qua da qua Pinta, eh? Inso! Oh! Ma sei buono! Parai! Bravo! A prossima! Non è voglio, non è voglio la prossima! Accompagna, accompagna, accompagna! Oh Massimiliano! Bravo! Calcia, calcia! La palla, la palla! Gioca, gioca! Non l'ha colpito! Bravo Luca! Gioca, gioca! Occhio! Bravo! Dai! Va bene, va bene! Alla uno! Grazie! Fa più destra, dai piedi! Bravo! Bravo! E dai! Bravo! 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 Sì, va in appoggio! Vieni, Fabio! Brava, ora! Bravo! Semplici, semplici, vai per! Bravo! Dai ragazzi! Meti i piedi! Bravo! Vai lei ancora! Grazie a tutti. Esatto, non devi stare più alto del cuore. Uno qua, uno qua, palla tua, palla tua, palla tua. Occhio, occhio qua, occhio qua, occhio qua. Occhio dentro, bravo! Dì che sei là! Vai a giocare? Sì! Bene! Mi viene? Ognuno uno, ognuno uno e sei qui. Aspetta, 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 aspetta. Gli diamo una mano, gli diamo una mano! Difendi porno, difendi porno. Non andiamo giù. Bravo Alessio! Occhio qua, arriva! Bravissimo, bravissimo! Basta che è parata la bomba! Buona lei! Sopra, sopra! Sopra, sopra! Vesco, lo vesco! Arriva, arriva, arriva! Porta fuori! Ancora esco! Dai, dai! Solo! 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 Vamo alla arriva! Venti! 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 Finito! via via io damo sta palla guardando palla pede cala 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 aspettale palla ancora pede non ti fa rivoluzire vieni dentro bravo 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 l'altro settimana l'altro settimana ha fatto delle cose brava maratona Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.